Ciao, sono Virginia di pasticciotti.it e oggi faremo una sirena con le foglie. Seguici! Ti servono un cartoncino azzurro, pennarelli o pastelli, un pennello, colla vinilica, farina gialla e delle foglie verdi e rossicce. Per prima cosa raccogli tante foglioline di dimensioni non troppo grandi. In estate potrai trovare tante foglie verdi che saranno perfette per la coda della nostra sirena. Ma in questa stagione si trovano anche molte foglie rosse, come quelle degli aceri e di alcune siepi. Prendi un cartoncino azzurro e stendi abbondante colla vinilica nella parte inferiore. Quindi ricoprila con la farina gialla. Picchietta la farina in modo che si attacchi bene, quindi scuoti il foglio in modo da eliminare la farina in eccesso. Ecco qui pronto un bel fondale marino sabbioso, su cui potrai far adagiare la tua sirena. Cerca l'immagine di una sirena e ricopiala. In alternativa puoi stamparla, tagliarla e disegnarne i bordi. Dopo aver completato la sirena con tutti i dettagli, stendi un po' di colla vinilica sulla coda della sirenetta e incolla le foglioline verdi che hai raccolto. Cerca di incollarle seguendo sempre lo stesso verso, in modo che le foglie sembrino squame di pesce. Terminata la coda, procedi allo stesso modo con i capelli della sirena, che nel nostro caso sono rossi, proprio come quelli della sirenetta Ariel. Ma puoi farli del colore che preferisci, in base alle foglie che hai raccolto. A questo punto colora il resto della sirenetta con i pennarelli o con i pastelli. Ecco qui terminata la tua sirenetta, un bellissimo lavoretto estivo realizzato con le foglie che puoi trovare sugli alberi in questa stagione. Ciao e al prossimo video!
Se questo video ti è piaciuto, ti chiedo di fare mi piace cliccando sull'icona qui sotto. Per me è molto importante, quindi grazie in anticipo se lo farai. Per essere informato ogni volta che pubblico un nuovo video, ricorda di cliccare anche sul grande pulsante rosso iscriviti e sulla campanella di fianco.